Siete stati sparascitati! Oh, lei si che putz! Grazie a lei che li ha fatti entrare nella mia casa! Ehi bella, la smetta di latrare! Questi cosettini saranno eliminati in fretta e umanamente! No, non umanamente! Quanto inumanamente è possibile! È stato un piacere fare affari con lei, signora! Lui che cosa ci farà, mamma? Io non lo so, amore! Non voglio morire, papà! Non su, serio! Su, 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 tesoro! Ce la caveremo! Avevi ragione su di lui, Verne Dovevamo ascoltarti Scusaci No Sapevo che non c'era da fidarsi E vi ho cacciati in questo guaio Dovevo essere più sveglio Però... Oh, Vincent! Stavo venendo qui con l'intenzione di ucciderti Ma mi sono fermato a guardare lo spettacolo E devo dire che Quella scena laggiù È una vera bellezza Quella è la più malvagia Perfida Egoistica cosa che io abbia mai visto Targata Arcei Tutti becchi il cibo E loro si beccano la pena Continua così E ti ritrovi proprio come me Ad avere tutto quello che vuoi Ma quello io Ce l'hai venuto? Cosa? Loro? Che vuoi ingoiare? L'hai detto tu stesso Sei una famiglia di uno Lo sarai sempre Così Quelli come noi sopravvivono Qualche semplice gioco si è fatto male Durante il percorso Peccato È la vita Fidati Non hai bisogno di loro In effetti Ne ho E adesso no Hanno bisogno di me Perciò Io ho bisogno di questo Parcai! Ah! Di nuovo la mia schiena Sei bene?